cari amiche e cari amici poeta per eccellenza per quanto riguarda le poesie d'amore è a mio parere pablo neruda veramente insuperabile e questa poesia si intitola qui ti amo qui ti amo negli oscuri pini si districa il vento brilla la luna sulle acque erranti trascorrono giorni uguali che si inseguono la nebbia si scioglie in figure danzanti un gabbiano d'argento si stacca al tramonto a volte una vela alte alte stelle o la croce nera di una nave solo a volte albeggio ed è umida perfino la mia anima suona risuona il mare lontano questo è un porto qui ti amo qui ti amo e invano l'orizzonte ti nasconde ti sto amando anche tra queste fredde cose a volte i miei baci vanno su quelle grandi navi che corrono per il mare verso dove non giungono mi vedo già dimenticato come queste vecchie ancore i moli sono più tristi quando attracca la sera la mia vita s'affatica invano e affamata amo ciò che non ho tu sei così distante la mia noia combatte con i lenti crepuscoli ma la notte giunge e incomincia a cantarmi la luna fa girare la sua pellicola di sogno le stelle più grandi mi guardano con i tuoi occhi e poiché io ti amo i pini nel vento vogliono cantare il tuo nome con le loro foglie di filo metallico pablo neruda bene cari amici e cari amici un pollice su per il mio lavoro sempre incollati il decimo toro alla prossima